Ti adoriamo, Santissimo Signore nostro Gesù Cristo, qui in tutte le chiese che sono nel mondo e ti benediciamo. Perché per mezzo della tua Santa Croce hai redento il mondo, in cui Cristo è il nostro cibo, si perpetua il memoriale della sua passione. L'anima è ricolma di grazia e a noi viene dato il pegno della gloria futura. Hai dato loro il pane disceso dal cielo che porta in sé ogni dolcezza. Preghiamo. Signore Gesù Cristo, che in questo mirabile sacramento ci hai lasciato la memoria della tua Pasqua, concedi a noi di adorare il santo mistero del tuo corpo e del tuo sangue, così da sentire in noi il frutto della tua redenzione. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Signore apri le mie labbra per lodare il tuo santo nome. Purifica il mio cuore da ogni distrazione, pensiero inutile o dannoso. Dammi la sapienza e l'amore necessario per recitare questo ufficio con attenzione, riverenza e devozione. Padre, fa che la mia preghiera sia gradita la tua presenza, poiché te lo fiamo. Per Cristo nostro Signore. Amo. Signore, vieni presto e mi aiuto. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, Com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Gesù, luce, la luce, sole senza tramonto, tu rischiari le tenebre nella notte del mondo. In te, santo Signore, noi cerchiamo il riposo dell'umana fatica al termine del giorno. Se i nostri occhi si chiudono, veglia in te il nostro cuore. La tua mano protegga coloro che in te sperano. Difendi, oh Salvatore, dall'ensiglie del male, i figli che hai redenti col tuo sangue prezioso. A te sia gloria, oh Cristo, nato da Maria Vergine, al Padre e allo Spirito, nei secoli dei secoli. Nelle due mani è la mia vita, oh Dio, anche il mio corpo riposa al sicuro. Proteggimi, oh Dio, in te mi rifugio. Ho detto a Dio, sei tu il mio Signore. Senza di te non ho alcun bene. Per i santi che sono sulla terra uomini rubidi, è tutto il mio amore. Si affrettino altri a costruire idoli. Io non spanderò le loro livazioni di sangue, ne pronunzierò con le mie labbra i loro nomi. Il Signore è mia parte di eredità e mio calice, nelle Tue mani è la mia vita. Per me la sorte è caduta su luoghi deliziosi, la mia eredità è magnifica. Benedico il Signore che mi ha dato consiglio, anche di notte il mio cuore mi stuisce. Io pongo sempre innanzi a me il Signore, sta alla mia destra, non posso vacillare. Di questo gioisce il mio cuore, e sotto la mia anima anche il mio corpo riposa al sicuro. Perché non abbandonerai la mia vita nel sepolcro, ne lascerai che il tuo Santo veda la corruzione. Mi dicherai il sentiero della vita, gioia piena nella Tua presenza, dolcezza senza fine alla Tua testa. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. O miei principi orei sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nelle Tue mani è la mia vita, o Dio, anche il mio corpo riposa al sicuro. Il Dio della pace vi santifichi fino alla perfezione, e tutto quello che è vostro, spirito, anima e corpo, si conservi irreprensibile per la venuta del Signore nostro Gesù Cristo. Signore, nelle Tue mani affido il mio Spirito. Signore, nelle Tue mani affido il mio Spirito. Dio di verità, Tu mi hai redento. Nelle Tue mani affido il mio Spirito. Gloria al Padre, e al Figlio e allo Spirito Santo. Signore, nelle Tue mani affido il mio Spirito. Nella veglia salvaci, Signore, nel sonno non ci abbandonare. Il cuore vegli con Cristo, e il corpo riposi nella pace. Ora nasce, Signore, che Tu sei buono, vada in pace secondo la Tua parola, perché i miei occhi hanno visto la Tua salvezza, preparata da Te davanti a tutti i popoli. Luce per illuminare le genti, e gloria del Tuo popolo Israele. gloria al Padre, e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nella veglia salvaci, Signore, nel sonno non ci abbandonare. Il cuore vegli con Cristo, e il corpo riposi nella pace. Preghiamo, Signore Dio nostro, donaci un sonno tranquillo, perché ristorati dalle fatiche del giorno, ci dedichiamo corpo e anima al Tuo servizio. Per Cristo nostro Signore. Il Signore ci conceda una notte serena, un riposo tranquillo. Amen. Ave Deggina Cielorum, Ave Domina Angelorum, Salve Raditz, Salve Porta, E Sua Mundo Lus e Solta, Gauda e Virgo Gloriosa, Superom Especiosa, Valeo Valde De Cora, E Pronobis Christum Exora. Grazie a tutti i nostri spettatori,